In spazi subito siderali con questa bella versione di John the Revelator, ma io qua ho tante cose. Ho un disco intanto che ha un titolo lungo che si intitola The True Story of Seasick Sailor and the Deep Blue Sea. No, ma lo so, l'ho fatto apposta, ho detto così almeno uno se lo vuole ricordare deve comprarlo. Esatto, perché sennò non puoi ricordartelo. Un album che è uscito un anno fa circa, sì, a ottobre 2016. Che tu hai già portato in giro, ma diciamo che adesso forse hai, come dire, plasmato meglio dal vivo, magari facendo un po' dal... Sì, in realtà lo abbiamo suonato parecchio dal vivo, a volte lo suono da solo, a volte lo suono con la band, a volte lo suono aggiungendo un trombone, un violino, dipende dalle situazioni che abbiamo, a seconda dei luoghi in cui lo portiamo possiamo fare spettacoli differenti, quindi diciamo che si plasma ogni volta a seconda della situazione. È meglio così, ogni volta, diciamo, un po' ogni volta non suona mai uguale, diciamo, cambia sempre un po'. Sicuramente sì. Senti, vabbè, poi parleremo anche di un libro fotografico che tu hai avuto, mi hai portato, e insomma adesso dovremmo far vedere, visto che è cominciato lo streaming, però cosa facciamo adesso? Ascoltiamo un brano dall'album The True Story o invece dove ci può? Sì, direi che possiamo iniziare con il brano che dà il titolo al disco, ovvero Seasick Sailor. Parla di un marinaio con il mal di mare. Per questo brano devo cambiarmi il cappellino, scusate. Devi mettere quello da marinaio. Allora noi entriamo in questa sorta di imbarcazione dall'Oblò, vediamo così che ti stai cambiando per entrare in questa situazione un po' più blu, diciamo blu marina. C'è anche l'ancora, signori e signori, e questa è anche scenografia. Thomas Guiducci qui al Salotto. Arriva una nave. Seasick sailor in the deep blue sea. I try to look at the horizon and I try to fool myself, but seasickness is stronger, so I can't stop smelling that stink. I try to follow my nose, try to chew my gum, but my stomach is upside down. Ship is dancing on the ocean and a million waves of blue are crashing my bones. I look for some dry land in this dark sea full of tears. On the main mast is screaming, land ho, land ho. My heart is trembling and my mouth is just like sand. But when my feet are on the ground, I start feeling weird. I try to drink some wine, try to smoke my pipe, my head is underground. I'm dreaming about my ship sailing in the deep blue sea. Seagulls singing sad songs while the setting sun is making me blind.
try to look at the horizon, and I try to fool myself, but seasickness is stronger, and I can't stop smelling that stink. Try to drink some wine, try to smoke my pipe, but my head is underground. The ship is dancing on the ocean, and a million waves of red are crashing on my chest. I look for some dry land inside my soul. Thomas Guiducci, guarda, è spuntata anche la luna piena, purtroppo non riusciamo a inquadrare perché è ancora troppo in alto, però ci stava proprio benissimo insieme a questo brano e anche a questa atmosfera così che avete creato in maniera così sapiente. Senti, come ho accennato prima, ho qui anche tra le mani un libro, diciamo, di fotografie che è appena stampato, una sorta di libro di viaggio, un viaggio americano anzi. Sì, è un diario di viaggio. L'anno scorso ho avuto la fortuna di fare un bellissimo viaggio nel sud degli Stati Uniti, nelle terre del blues, del folk, del country, del rock and roll, e ho voluto fotografare tutta una serie di scorci di America di provincia che spesso chi è abituato a vedere l'America dei film, delle grandi città, non riconosce nemmeno, perché sono proprio dei mondi completamente differenti. È grande l'America, tra l'altro tu sei andato lì anche in veste di Cicerone, se posso. Sì, ho guidato un viaggio musicale per le strade del blues, siamo andati in Mississippi, a Memphis, alla Sun Record, dove tra l'altro ho avuto la fortuna enorme di registrare un paio di brani. Hai registrato un paio di brani lì dove registrava Elvis, Johnny Cash, Roy Orbison, sì. Una grande emozione, sì, però poi alla fine lo studio com'è? Diciamo, è maestoso? Lo studio è una stanzetta minuscola, ancora come tanti anni fa, però ha un fascino e un'energia al suo interno che sono davvero incredibili, le senti, almeno io da appassionato le sentivo forte. Certo. E quindi dicevi che hai registrato lì 2 brani e il prossimo che fai l'hai anche registrato a Memphis, no? No, quello che abbiamo fatto adesso, Se Sick Sailor, è sul disco che è allegato al libro fotografico, e nel disco c'è anche una versione di Empty Shells, che è la bonus track del nostro disco, solamente chitarra e voce, però no, non è il brano che eseguiamo adesso. Adesso vorremmo fare un brano dedicato ad una città fantasma, sempre in tema di periferie e province. Sì. Non è la provincia americana, in realtà è un brano dedicato alla città di Voghera. Ah, la città di Voghera, questa è veramente, certo, Voghera, come non dimenticarsi. Sì, poi se volete vi racconto anche perché e come, insomma. È perché la questione della casalinga di Voghera? No, non c'entra niente la casalinga, è che una volta siamo andati a suonare là e non c'era nessuno a vederci se non 2 nostri amici arrivati da Torino. Caldo pazzesco, zanzare, un carro armato parcheggiato per strada, uno che spingeva la bici vestito da cowboy, situazioni surreali ed era intimissima come situazione, quindi eravate nella campagna intimi con questo carro armato, voi 2 amici, di Voghera nessuno? No, a parte il gestore del locale che poi ci ha regalato del vino. Mi sembra il minimo, visto che siete andati. Però abbiamo scritto una canzone, quindi vuol dire che e come si intitola questa canzone? Si intitola Ghost Town, città fantasma. Va bene.
lonesome cowboys and their rides, single ladies never alone, an old church in the sunset,